arrivati al momento catartico di questa trasmissione, ragazzi. Torniamo addirittura. Sì, sto parlando davvero seriamente. Allora è tutto tuo, Valeria, questo momento catartico. Sì, perché solo una persona può aiutarci a capire che cosa succederà nelle prossime ore, se sarà quindi Cottarelli a salire insomma alla presidenza, oppure Di Maio, oppure Salvini. Insomma, il futuro può dirci del chi abbiamo futuro chiamato? solo Mattarella? una persona. No. Cleo, il santone di Avella. Buonasera. Buonasera ragazzi. Siamo Buonasera, Cleo. in trepidante attesa delle sue parole. Cleo, l'oracolo. Esatto. L'oracolo. Vada lei, ci Lei dica parli, lei, noi non la interromperemo. Allora, voi dite cosa volete sapere, io da bravo... Il futuro premier vorremmo sapere, semplicemente. Il futuro premier al Santone di Avella. Attenzione, io parlo da sensitivo, perché come uomo di politica non capisco il tubo. No, certo, no, ma noi guardi, non ci crederà, ma noi vogliamo un sensitivo che ci dica quello che succede, perché i politici hanno detto in 80 giorni tutto il quadro di tutto. Io da sensitivo dico che questo governo si farà, Ok. come abbiamo partiti, come siamo partiti, scusa, con Di Maio e Salvini, quindi sicuramente partirà così il governo, perché è giusto che sia così. È giusto che sia così. È giusto che sia così. Ma lei è un sensitivo, non è che c'ha un giudizio di valore, Santore di Avella? In che senso lo dico? E perché tu devi sentirtela questa cosa più che pensare che sia giusta? Te la senti io proprio? Lo sto a dire perché me la sento. Io te la lo senti? sto a dire perché mi sento sta cosa. Quindi io dico da sensitivo, ho detto già prima, che questo governo si farà. Quindi indubbiamente si farà. Quindi Salvini e Di Maio, porteranno avanti questo nuovo governo. E Savona te lo senti? Te lo senti Savona? Come te lo senti Savona? No, perché Savona verrà sicuramente cambiato. Avverto che verrà cambiato. Vedi, e dove lo metteranno Savona? Questo non te lo so dire perché non esageriamo. Cerchiamo di mantenerci calmi, va. Certo. Questo è da sensitivo. Senti, secondo te da uomo posso? Poi l'ultima domanda te la devo fare, importantissima, vai avanti. Da uomo invece dico, ragazzi, ma in Italia si vota sempre con la matita? Sì, però è copiativa quella matita. Sì, esatto, non è una matita qualsiasi. No, sto chiedendo. Sì. Senti, l'ultima cosa, però da uomo te la chiedo anch'io, da uomo. Secondo te io qua con queste due tizie, Valeria e Greta, continuerò sempre a fare la radio o nel mio futuro vedi finalmente una one porro show da solo, senza donne? Ma quando mai? Quello per te perché tu di energie ce n'hai da vendere, queste qui sono come una pila per te. Hai capito? Bravo, però è vero, questo l'hai sentito giusto. Ma queste pile quindi però ogni tanto quando sono di cattivo umore però mi tirano giù. Scusami Greta, non fare quella faccia. Sto donne. Sono donne, viva le donne, viva le donne. Noi oggi dipendiamo dalle donne, non dimenticare questa cosa. Ma sempre, finalmente qualcuno che l'ha capito. Bene, io direi che con questo possiamo chiudere perché ci ha detto le cose che volevamo sapere. Esatto, noi sappiamo finalmente. Grazie, Cleo. In maniera diciamo auguri a tutti. No, che dobbiamo fare? Aspetta là che c'è Giba che vuole sapere qualcosa. Giba vuole sapere del suo futuro. Lo spread. Il preside? Lo spread. Lo spread, c'ha ragione. È vero, perché quello investe. Come te lo senti lo spread? Ma allora, io dico che tornerà la normalità a favore degli italiani. Meno male. No, però questo io pure lo condivido, Sì? Questo pure lo condivido. Io diciamo tecnicamente, non come sensitivo, ma lo condivido. Condivido tutto quello che ha detto tecnicamente. Giusto, io veramente mi sento di salutarlo, Cleo, spero di riaverlo spesso. Dobbiamo farle gli auguri, scusi. Oggi è il 30 maggio è il suo compleanno? Sì, compie degli anni. Nicola l'ha compiuto ieri, mi sa,
Ieri no. Io credo. non li ho compiuti, non li ci ho ho detto compiuti niente, ieri, però perlomeno. secondo me lei si sente il fatto che io sono figlio di però una situazione scusate, strana. qualcuno di noi ha compiuto gli anni ieri, per cui no, vabbè, ma sì, questo è un vero, colpo di scena. è vero, No! colpo di scena. Ha beccato Ivan. No, vabbè, Cleo, però non ci posso credere. No, Lei vabbè. hai beccato che qualcuno di noi ha compiuto gli anni ieri. Incredibile. Ieri. No, vabbè, ma Calmi tutti. adesso mi sono messo paura. Ma vabbè, Boni, ma magari ci come ha faceva a sapere ascoltati. Magari ci ha Ma ascoltato. che ci ho ascoltato? Ma ha capito che Ivan ha fatto gli anni ieri? Cleo, dammi 3 numeri. Dammi 3 numeri! Li ho compiuto. Numeri per te e per tutti i nostri ascoltatori, vai. Vai, Ragazzi, bravo, vai. Giocatevi questa ambata, vai. 92. Per Sì, questa vai. settimana prossima a giocarli per 3 volte. Basta. Ok. 92? 90 e... Ah, 92? 92? No, 92, 92. È una ambata, sì, no? certo, perché 92 in effetti. Ok, no, Un'ambata. 92.